Per darsi alla politica ci vuole un bello stomaco, un piglio un po' autocratico e qualche lecca bip. Ormai non basta crederci, bisogna coinvolgersi, cambiare faccia, evolversi, farsi bip bip altrui. Per essere onorevole bisogna averlo piccolo, l'onore intendo è logico o non averlo più. Ci vuole l'aritmetica, ci vuole la grammatica, non è che sia impossibile ma dimmi chi ce l'ha. Per darsi alla politica ci vuole un corpo atletico, almeno in automatico e qualche vaffanbip. La rissa programmatica, la birra in casa atlantico, amiche giornaliste, due stagiste o giù di lì. Per essere onorevole dovresti meritartelo, facendo quel che dici e raccontando quel che fai. Dal fondo della logica consiglio un'autocritica o precipitevolissimevolmente finirai. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.